L'indomani doveva andare ad una caccia alle anatre. Tonia. Arrivarono tardi perché Tonia si era fatta aspettare, le anatre si erano nascoste, non ne videro nemmeno una. Barchetta presa a prestito da un pescatore, andarono a lungo attraverso i giunchi. Nell'acqua bassa e silenziosa, coperta di erbe palustri, attorniati dal calamo aromatico, entrarono in piccole insenature, scivolando con lieve fruscio fra le canne. Non avevano caldo perché dall'acqua si levava un alito fresco e accogliente. Victor smise di pensare a sé, alle sue faccende e ricordare cose a cui era ormai impossibile rimediare. Sentiva il presente e si rallegrava al pensiero di essere ancora giovane, di avere ancora il tempo per cominciare una vita nuova. Tutto poteva ancora cambiare e la giovinezza sprecata poteva tornare in una forma mutata, concreta. Causa di tutti questi pensieri era naturalmente la piccola Tonia. La stessa donna che al tempo della sua giovinezza gli era passata accanto inosservata, in sembianze infantili, era troppo piccola allora. Ma proprio questo fatto, che fosse ancora la bambina di un tempo, non macchiata da alcun ricordo di 15 anni prima, faceva di lei oggi un essere nuovo, degno di attenzione, che lo faceva tornare giovane. Senza pensarci, Victor si abbandonò al piacere della compagnia di quella sana e adorabile signorina che non disse nemmeno una parola che potesse ridestare la sua malinconia. Infatti non aveva alcuna disposizione al rimpianto o al ricordo. Fela l'aveva proprio dimenticata, nonostante assomigliasse molto alla sorella morta. E se talvolta a Victor giungeva un eco di quel tempo lontano che allora comprendeva così poco, era in un sorriso, in una risata di Tonia, in un volgere o chinare la testa, in uno degli atteggiamenti così simili a quelli di Fela. Oggi, vedendo in Tonia tutti quei modi e quelle espressioni che un tempo Fela dispiegava davanti a lui, cominciò a capire il significato di certe conversazioni avute con la morta, il senso delle passeggiate fatte con lei. Leggeva tutto come un codice. La confessione dall'oltretomba, il rinnovarsi di quanto aveva perduto. Si sedettero sull'erba e cominciò quel gioco che aveva persino sognato la notte. Un gioco fatto di scherzi e mezze parole, di vicinanza sensuale e inaccessibilità, di profumi del corpo, di estate, di steli d'erba che se leticavano pungenti, di formiche a passeggio per braccia e per gambe che davano brividi e fremiti. Era il gioco della vecchiaia e della giovinezza nello stesso tempo, dei ricordi e della realtà, della vita e della morte, di Tonia e di Fela.